scusa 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 dove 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 bicicletta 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 leggere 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 abbastanza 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 marrone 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 scrivi Scrivi, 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 scrivi. Calcio, calcio, calcio. Latte, latte, latte. Incontrare. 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 Scusa. Scusa. Dove? Dove? Bicicletta. Bicicletta. Leggere. Leggere. Abbastanza. Abbastanza. Marrone. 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 Scrivi. Scrivi. Calcio. Calcio. Latte. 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 Incontrare. Incontrare. Può essere. Può essere. Può essere. Può essere. Può essere. bene. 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 Caramella. Caramella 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 Inizio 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 Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Restare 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 Assetato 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 Fino a Fino a Fino a Raccontare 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 Vedere. Vedere. Bene. Bene. Caramella. Caramella. Inizio. Inizio. Dietro a. Dietro a. Restare. Restare. Assetato. Assetato. Fino a. Fino a. Raccontare. Raccontare. Assente. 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 Mostrare. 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 Inviare. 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 All'uno. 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 Godere. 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 Formica. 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 A buon mercato A buon mercato Leone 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 Crescere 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 Assente Assente Mostrare Mostrare Inviare Inviare Allunno Allunno Godere Godere Formica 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 Ginocchio Ginocchio A buon mercato A buon mercato A buon mercato Matita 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 Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Pulito Vivere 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 Ricco Simpatico Caldo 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 Ricco Ricco Rickco Impostato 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 Gliù Giù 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 Vendere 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 Matita Gli sport Gli sport Pulito Pulito Vivere Vivere Simpatico Simpatico Caldo Caldo Ricco Ricco Impostato Impostato Giù Giù Vendere Vendere Verdura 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 Nipote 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 Camicia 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 Contare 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 Partire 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 Ventoso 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 Dente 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 modificare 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 maiale giacca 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 verdura verdura nipote camicia camicia contare contare partire partire ventoso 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 dente dente modificare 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 maiale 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 giacca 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 righello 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 lezione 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 manzo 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 pensare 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 pranzo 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 cantare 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 sempre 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 piangere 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 destra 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 difficile difficile righello righello lezione lezione manzo money manzo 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 pensare manzo pranzo cantare cantare sempre sempre piangere piangere destra destra difficile difficile punto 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 ascolta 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 guidare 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 amaro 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 dormire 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 notare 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 vecchio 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 pesce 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 Amaro Insegnante Dormire Notare Notare Vecchio Vecchio Pesce Pesce Mano Mano Volere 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 Sedersi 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 Andere A Stuccio astuccio astuccio giocare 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 seguire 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 gesso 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 figlia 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 nonna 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 costoso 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 padre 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 volere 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 sedersi sedersi astuccio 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 giocare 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 seguire seguire gesso gesso e figlia figlia nonna nonna costoso costoso padre padre il giro il giro il giro dopo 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 madre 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 tutti e due tutti e due aspro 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 riso disegnare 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 toccare bollire bollire il giro dopo madre speranza speranza tutti e due aspro aspro riso disegnare disegnare toccare toccare bollire bollire dito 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 trasportare pantaloni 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 magro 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 catturare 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 piattura scrivania pagare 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 sensazione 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 amico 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 nonno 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 dito dito trasportare trasportare pantaloni pantaloni magro magro catturare catturare scrivania scrivania pagare pagare sensazione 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 amico amico nonno catturare nanno nonno chiedere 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 GOMITO VENIRE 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 MANGIARE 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 INTERRUTTORE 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 Viso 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 A A A Acqua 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 Invitare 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 Genitori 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 Chiedere Chiedere Gomito Gomito Venire Venire Mangiare Mangiare Interruttore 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 Viso Viso A A A Acqua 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 Invitare Invitare Genitori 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 Aspettare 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 Amore Sorriso sorridere Sorriso sorridere Fornitura scolastica Male Male Arrabbiato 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 Occhio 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 Giovane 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 Forte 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 Piace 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 Aspettare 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 Amore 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 Sorriso sorridere Sorriso sorridere Fornitura scolastica Fornitura scolastica Male Male Altenere Imiston Arrabbiato Comence Arrabbiato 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 forte piace pane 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 lungo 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 corpo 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 cucciolo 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 terquino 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 Prima colazione. Prima colazione. Mucca. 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 Sandwich. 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 Arretrato. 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 Prendere. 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 Pane. Pane. Lungo. Lungo. Corpo. Corpo. Cucciolo. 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 Tacquino. Tacquino. Prima colazione. Prima colazione. Trimone. Mucca. Stimino. Trimino. Mucca. Ticone. Prendere. Guarda. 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 Prima. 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 Asciutto. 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 Gomma per cancellare. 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 Gatto. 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 Libro. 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 Dado. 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 Presto. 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 Guarda. Guarda. Prima. Prima. Asciutto. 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 Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Zio. Zio. Libro. Libro. Dado. Dado. Presto. Presto. Risposta. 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 Triste. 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 Bellissimo. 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 Orologio. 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 Bella. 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 Attraverso. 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 Cena. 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 Sognare. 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 Raccogliere. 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 Bisogno. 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 Risposta. Risposta. Triste. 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 Bellissimo. Bellissimo. Orologio. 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 Bella. Bella. Attraverso. Attraverso. Cena. Cena. Sognare. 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 Raccogliere. Raccogliere. Bisogno. Bisogno. Appena. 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 Hanedra. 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 Piatto. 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 Porta. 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 porta patata povero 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 contento contento uccidere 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 tritare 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico Appena Appena Hanedra Hanedra Piatto Piatto Porta Patata Patata Povero Povero Contento Contento Uccidere Uccidere Tretare Tretare Tempo meteorologico Tempo meteorologico Poliziotto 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Il petto Capire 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 Lieto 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 Cappello Capire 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 sedia sedia chiamata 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 aiuto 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 nel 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 poliziotto poliziotto il petto il petto capire capire pollo pollo lieto lieto cappello cappello sedia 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 chiamata chiamata aiuto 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 nel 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 piede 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 basso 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 lento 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 famiglia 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 taglio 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 riposo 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 Braccio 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 Provare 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 Cibo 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 Spingere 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 Piede Basso Basso Lento Lento Famiglia Famiglia Taglio Taglio Riposo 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 Braccio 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 Provare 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 Cibo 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 Spingere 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 Adesso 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 Pepe Soffio Soffio Nuvoloso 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 In giro In giro In giro Sotto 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 Serpente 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 Orso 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 Contello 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 Coltello Brutto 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 Pepe Soffio Nuvoloso In giro Sotto Sotto Serpente Serpente Orso Orso Coltello Coltello Brutto Brutto Blu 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 Parimento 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 Forchetta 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 Volpe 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 Grazie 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 Turno Capra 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 Potere Ottenere Ottenere Vicino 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 Hai Capra kim Topo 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 Blu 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 pavimento forchetta volpe volpe grazie grazie turno capra capra ottenere ottenere vicino vicino topo indietro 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 debole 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 lavoro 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 danza danza dentista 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 rana scarpe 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 rana rana borsa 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 dito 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 del piede dito del piede sentire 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 Indietro Indietro Debole Debole Lavoro Lavoro Danza Dentista Dentista Scarpe Scarpe Rana Borsa Borsa Dito del piede Dito del piede Sentire Sentire Colore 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 Spalla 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 Dolce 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 Freddo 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 Salt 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 F Vergleich angeze Lavoro F kort Worth e Lavoro passionate Colore Mix Indossare Spazzola Spazzola Pompiere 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 Nero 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 Colore Colore Spalla Spalla Dolce Dolce Freddo Freddo Saltare Saltare Fermare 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 Indossare Indossare Spazzola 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 Pompiere Pompiere Nero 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 Bagnato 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 Alto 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 Nero Odiare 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 naso cucina volare volare tirare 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 zucchero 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 salato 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 bagnato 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 alto alto odiare odiare naso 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 cucina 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 bagnato zucchero bagnato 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 berreto berretto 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 bere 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 collo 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 quando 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 sicuro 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 giallo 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 mai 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 di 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 stomaco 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 correre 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 berretto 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 colla colla collo collo quando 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 sicuro sicuro giallo giallo mai mai di di stomaco stomaco correre correre aula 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 cavallo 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 su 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 uo uovo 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 ancora spiacente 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 finire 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 presente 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 arrivo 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 tenere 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 aula aula cavallo cavallo su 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 uovo uovo ancora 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 spiacente spiacente nel segret evo più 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 determinare Tenere Ziola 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 Corto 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 Friggere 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 Cucinare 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 Imparare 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 Grande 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 Dire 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 Malato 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 Rosso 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 Abiti Abiti Viola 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 Corto corto friggere friggere cucinare cucinare imparare imparare grande grande dire dire malato malato rosso rosso abiti abiti pallavolo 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 can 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 passaggio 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 acquistare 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 Marmellata. Ridere. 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 Colla. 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 Calzini. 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 Autunno. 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 Fra. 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 Pallavolo. Pallavolo. Cane. Cane. Passaggio Passaggio Acquistare Acquistare Marmellata Marmellata Ridere RIDERE COLLA COLLA CALZINI CALZINI AUTUNNO AUTUNNO FRA FRA MAIALE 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 MEDICO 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 DARE DARE APERTO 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 AVERE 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 MUCHA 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 POSTA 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 RAGENTO PAYLE MAIALE MAIALE MEDICO MEDICO SOMCRA MEDICA Lode Aperto Avere Bucca Bucca Posta Piccolo Piccolo Prendere in prestito Prendere in prestito O rompere O rompere O rompere O rompere Grido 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 Studia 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi cravatta stivali stivali zia stivali molto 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 dipingere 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 rompere rompere grido grido studia studia stare in piedi stare in piedi cravatta cravatta stivali stivali sia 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 fare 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 molto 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 dipingere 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 visita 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 preoccupazione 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 fiore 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 gonne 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 sile sporco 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 squillare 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 Trova. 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 Arrendere. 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 Lavaggio. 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 Visita. Visita. Preoccupazione. Preoccupazione. Fiore. Fiore. Donna. Donna. Solo. Solo. Sporco. Sporco. Squillare. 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 Trova. Trova. Arrendere. Arrendere. Lavaggio. Lavaggio. Infermiera. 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 Mettere. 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 Morire. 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 Pollice. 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 Orecchio. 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 Insieme. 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 Infornare. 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 Affamato. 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 Uso. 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 Perdere. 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 Infermiera. Infermiera. Mettere. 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 Morire. Morire. Pollice. Pollice. Orecchio. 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 Insieme. Insieme. Infornare. Infornare. Affamato. Affamato. Uso. Uso. Perdere. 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 conservare parlare parlare dai un'occhiata dai un'occhiata veloce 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 insegnare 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 pieno grigio presto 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 delfino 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 dispessore dispessore conservare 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 parlare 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 dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata veloce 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 insegnare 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 pieno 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 presto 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 delfino delfino camminare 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 conoscere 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 facile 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 coniglio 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 animale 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 forbici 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 mossa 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 sopra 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 riempire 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 verde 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 camminare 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 conoscere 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 citture conoscere mossa conoscere Sopra Riempire Riempire Verdi Verdi